Buon Natale e buon anno a tutti i tifosi del Napoli. Buon Natale e buon Natale. A tutti i tifosi del Napoli, buon Natale. Feliz Natale, Feliz Anno Novo. Buon Natale. Buon Natale a tutti. Tanti aguri di Natale, Anno Novo a tutti i tifosi del Napoli. Fröhliche Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Felicidades e buon anno, buona fiesta para todo. Tanti aguri a tutti i tifosi del Napoli. Merry Christmas and a Happy New Year to all the Napoli supporters. Hi Ho Ho Ho. Happy New Year. Ehi Ho Ho Ho. Ehi Ho Ho Ho. Buon Natale a tutti i tifosi del Napoli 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 e a tutta la città Feliz Navidad e un proprio anno nuovo a tutti i tifosi del Napoli In particolare a loro che ci seguono e che ci spingono sempre a dare il massimo Forza Napoli, ciao! Auguri di Buon Natale a tutti i napolitani Da passare con le proprie famiglie Feliz Anno Nuovo a tutto il popolo napoletano Sarà sicuramente un anno pieno di soddisfazione Che tutto possa andare a bene Sono Eddie Volevo farle a tutti i tifosi napolitani Che già da un po' di tempo che siamo insieme Farle i lavori di Natale, di Capodanno Buon Natale Buon Anno e che sia pieno di soddisfazione a livello personale E a livello anche del calcio del Calcio Napoli Buon Natale e un felice anno Soprattutto ai tifosi del Napoli Sì che ci sono sempre stati vicino in questi anni Grazie per tutte le emozioni visitate Auguri e Buon Natale E un grandissimo Anno Nuovo pieno di successi E sia un anno buono per tutti quanti voi Serenità, salute e benessere Auguro i migliori auguri di un ottimo Natale E di un felicissimo Anno Nuovo Auguri Ciao Ciao Auguri Un bacione a tutti Ho, ho, ho Merry Christmas Bueno, la verdad quería desearle muy Feliz Navidad Para todos los hinchas del Napoli Ojalá que, bueno Que el año próximo que llega Sea el mejor para todos Un abrazo grande Buon Natale Colgo l'occasione per fare gli auguri di Natale a tutti i tifosi Soprattutto al tifoso napolitano Buon Natale a tutti i tifosi del Napoli Auguri di Buon Natale a tutti i tifosi E un grandissimo 2010 pieno di vittoria e soddisfazione Un grosso auguro di Natale E un felice anno nuovo a tutti i tifosi del Napoli Buon Natale, buone feste Un grosso augurio di buon anno e inizio l'anno nuovo Buon Natale, buon Capodanno a tutti Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi Buon Natale e felice anno nuovo Vi auguro un Buon Natale, mi raccomando Prendete il calendario così siamo 12 mesi sempre con voi in casa Ciao Tanti auguri a tutti i tifosi del Napoli Tanti auguri di Buon Natale Soprattutto che anno nuovo porti ancora più successi da parte della squadra Auguri a tutti i tifosi del Napoli Feliz Navidad Per la torna gente del Napoli Buon Natale a tutti i tifosi del Napoli Buon Natale a tutti i tifosi del Napoli Ciao, auguri a tutti i tifosi del Napoli Buon anno, buon Natale a tutti Feliz Natale a tutti Ti auguri a tutti i tifosi del Napoli Auguri di Natale ai tifosi del Napoli. Per il Navidad a tutto l'Affizionato del Napoli. Schöne Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Forza Napoli. Senti auguri di buon anno. Auguri a tutti. To all the Napoli fans, we wish you a very Merry Christmas and a Happy New Year. Auguri a tutti i tifosi del Napoli. Grande Natale. Forza Napoli. Volevo fare gli auguri a tutti i tifosi del Napoli. Quanti auguri di Natale? Un abbraccio. Auguri di buon Natale a tutti i tifosi del Napoli. Ciao, auguri di tutti i tifosi del Napoli, di buon Natale e buon anno. Forza Napoli. Forza Napoli. Sempre. E forza Napoli. Ciao. Feliz Navidad e prospero anno nuovo a tutti i tifosi del Napoli. Buon anno e buon anno a tutti. Feliz Natale e un prospero anno nuovo a tutti i tifosi del Napoli. Buon Natale, felice anno a tutti i tifosi del Napoli. Aguasino, mi rinca, oi? Oye, no, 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 no. Tanti auguri a tutti i tifosi del Napoli. Tanti auguri di buon Natale e felice anno nuovo. Un abbraccio da Lorenzo Insigne e forza Napoli. Ciao. Buon Natale e felice anno nuovo a tutti i tifosi del Napoli. Ciao, buon Natale a tutti i tifosi del Napoli. E un grande anno nuovo. Aan alle supporters, ik wil jullie een gelukkig kerst wensen en een gelukkig nieuwjaar. Genieten van. Aguasino, buone feste a tutti i tifosi del Napoli. Grande Natale e meglio cominciò del anno. Salute a tutti i tifosi, forza Napoli. Gli auguri di buon Natale. Felice anno nuovo per tutti i tifosi del Napoli e forza Napoli sempre. Dai. Forza Napoli sempre. Forza Hawaii.